Il bar di Terese, questo poetico, non ho scappato. Parole di un impiegato, a me correte, o miseri, da mani travagliati, da queste limpe subito sarete liberati. Signori miei, credetevi, non sono un ciarlatano, un'acqua più profigua la cercherete in vano. I bagni di Terese, parole di un bagnante. Mi lessi il manifesto e dall'istante mi feci lo bagaglio e mi abbiai. Ed ecco che così anch'io, un bagnante dell'acqua di Terese, diventai. Ma a dirlo un po' tra noi e franca franca quanto si disse tanto all'acqua manca. Svestito, i panni mertolla per terra e tu fomi quell'acqua senza tinta. Ma non so che diamine mi afferra, la respirazione è quasi estinta. Tremo, trabalzo, l'acido carbonico sta per farmi la testa del canonico. Ahi, Minir, di quanto mal sei conto, con questi pagni amici della morte. Ma se mai il buon senso ha la fronte, qui vi l'ortica pianterà a sua corte. Che chi vuole crepare in mezzo un mese deve venire ai bagni di Terese. Diamo la parola al senso.